La partita ti dice per prendere i credit invita i amici E là si, ti giochi con i credit Però il calendario dei compleanni E bravo Il calcio delle forze Ma poi non ci fosti C'è il suo fede Ce l'hai già, confermi tutti gli amici E ce l'hai tu In più il calcio però In Ghiadene si sembri La bella da bestia Che spettacolo Si, ma la conoscete tu Che è D'Angelo? Che sembra Così non mi Ah giusto Così non mi posso Prima facciamo solo le foto Che grazie Che figo Take me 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 Take me